Anche da fermo! Anche da fermo lì! Sì, ma che cazzo di strada avete fatto? Oh! Che cazzo! Anche da fermo lì! Vai avanti Leo! Vai! Così! Anche da fermo lì! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tafani, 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 Tafani. Ah, è caduto quello, cazzo, allora. Tirolo su di qua. Non viene su di qua. No, tirolo su di qua. Aspetta, eh. Minchia, se pizzica le ortiche, porca trota. Sono vere queste qua, altro che... Vai, oltre che non ti torna indietro, eh. Aspetta, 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 aspetta qua. Ancora? Ancora? Cazzo se pizzicano, porca trota. faccio anche sotto i pantaloni figa parca miseria impressionante affambagno